Ti presento la crafting table più bella e meravigliosa di sempre, Fere Hai visto che meraviglia? È la crafting table normale, Steph, che ha di strano, scusami Che cosa stai dicendo? È la crafting table più innovativa di sempre No, Steph Permette di creare degli oggetti unici nel mondo e mi stai dicendo che pure è normale Certo, è normalissima, è uguale a quella che tutti conosciamo, Steph Ok, va bene, va bene Quindi mi stai dicendo che io mi avvicino e non succederà nulla di particolare e sarà normalissima Esatto Ok, allora spiegami com'è possibile questo, Fere Oh, ma che cos'è? È diventato un tavolo da lavoro gigante Te l'ho detto che era la crafting table più fantastica e sempre, prova ad aprirla Ok Guarda che cosa gigante crea, hai visto? Oh mio Dio, enorme Possiamo fare dei crafting giganteschi Ragazzi, come va? Io sono Fere, Niki E sono Steph, è che si chiama Minecraft Benvenuti in un'episodio di Minecraft, dove oggi proveremo a craftare cose molto particolari Sicuramente io non so cosa saranno, Steph, perché hai fatto tutto tu Totalmente confusa Mi hai fatto questa cosa gigante, quindi non so cosa possa servire a Steph Lo so che sei confusa, però ti garantisco Come tutti qui, Steph Che creeremo degli oggetti fantastici Allora, la prima cosa che creiamo sono delle frecce molto speciali E adesso, Steph, si dovrà ricordare come si craftano Però, Steph, devi far finta di ricordarti sui potuti di essere molto esperti, scusa Ta, ta, ta Già di un micro-recrafting normale Figurati ste cose giganti Ta, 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 ta Oh, yes Ce l'ha fatta per fortuna Allora, cara mia, si chiamano Scatter Arrow Ok Prova di indovinare che cosa fanno Quindi sono semplicemente delle frecce diverse dal solito E non ho la più pallida idea, Steph Lo so che ti sembrerà strano Anche perché, Steph, me l'hai fatta mettere al posto dello scudo Quindi questa è una cosa un po' strana Spara una freccia per terra Vado, sicuro E capirai tutte le cose del mondo Sicuro, vado Vai Oh È una pioggia di frecce, quindi Stravello Allora, lo vuoi provare contro un mob? Sì, certo Aspetta che però mi sembra che le devo equipaggiare una a una Quindi Esatto Mi devo preparare bene, vai, Steph Ok, vai Vado Vai, Fere Ok, sì Ah, di poco, Fere Aspetta, ce la posso riparare Bisogna fare i calculi No, cavolo, aspetta, ho sbagliato Perché mi dimentico che ogni volta Non è buona, Consolini Equipaggiare Non è buona, non è buona Non si merita queste creazioni fantastiche Non è buona questa distanza Yes E fa un danno incredibile Fa un danno incredibile Fa un danno incredibile Hai visto? Chi è che non è capace, Steph? Chi è che non è capace? Fere, qua in terra, Fere Guarda No, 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 no Eh, vabbè, è andata Guarda Hai capito? Aspetta però dammi un altro Perché tutti questi ragni non li posso fronteggiare Altrimenti Ok Ok, pim Solo di aver preso Pim Ma non ne ho preso manco uno Anzi, sì, sì, sì Aspetta È impossibile mancare No, cavolo, mi dimentico Equipaggiare, equipaggiare Ovviamente è impossibile mancare Quando hai un'arma del genere Vai, Fere Vado di nuovo Secondo me Forse questa distanza va bene Ok Perché vogliono rimbalzare di nuovo Pim Vediamo Pim Eh, sì Quasi tutti, dai Ne ho avanzato solo uno qui Mi sembra che io abbia fatto un buon tiro Ok, Fere Queste qua erano le frecce speciali Era giusto il primo item Adesso passiamo a qualcosa di più interessante Ok Non c'è bisogno di pestare tutti Potevi anche lasciarli Tanto non ti stavano neanche rompendo le scatole Lasciali in pace Ci serve dell'oro Ci servono dei diamanti Ok E ci servono Non guardare il mio schermo No, non guardo Ti ho detto Voglio la sorpresa E ci servono questi Allora, quindi Oro Diamanti Ok E le blaze rod Secondo te cosa devo andare a creare? Non lo so, Steph È imprevedibile È imprevedibile Questa crafting table Consolini, iniziate a ridere Consolini, iniziate a ridere Ci siamo Te la metto qua nella cesta Ok, vai Ok L'ho già vista dalle tue mani però Prendila Premi F Ciao Ciao Sei molto felice, vero? Grazie Poi è anche bellissima È bellissima a livello di texture Come è fatta È bellissima È una figa Ma se tu premi di nuovo F Te la togli, eh? No Ok Ok, quindi è solo per equipaggiarla al volo Quando vuoi Sì, esatto Premendo F Allora, non mi sembra che serva a nulla Perché vedendola non mi sembra che abbia degli oggetti No, no, no Devrebbe essere Soltanto per ricordare a tutti È solo per estetica Per ricordare che io sono Fere De Queen E quindi mi sembra giusta Bella questa, Steph Mi piace molto Beh, non l'ho fatta io, Fere È un oggetto fantastico Sì, sì, sì Bravo È stata una coincidenza incredibile E non sono felice che sia capitato Ma è che capita un oggetto per te? Perché non capita mai nulla per me? La tengo per tutti gli episodi, Steph Sempre per Fere E lo so che te la tiene per tutti gli episodi Era già scontato Allora, prossimo oggetto Fere, ma perché non stai sfruttando il potere della tua corona? Cioè, ce l'hai e non sai neanche che cosa fa? Mi hai detto che è solo per estetica, Steph Ma non è vero Mi hai detto che non fa nulla Allora, so che sembrano apprese in giro Ok Però ti devi far pungere da quel cactus Non è vero Perché sei geloso, Steph Che io la corona e tu non mi vuoi far male È solo per quello Perché mi hai detto che non faceva nulla Puoi scegliere se fidarti o meno di Steph La curiosità mi uccide La curiosità uccide, Steph Allora Di a tutti cosa è successo Ma lo vedi dalle mie mani Praticamente Ogni volta che subisci del danno Ricevi dell'oro Guarda Continua a tirarla all'infinito Perché Aspetta che ci sto per morire Perché continuo a prenderne un sacco Ne ho 17 adesso Ogni volta Che tu prendi anche solo un pochino di danno Ottieni un gold hangout Ma qualsiasi tipo di danno? Sì, sì Ma bellissimo Io che ti attacco Tutto Questo sì che è No, è la corona perfetta questo, Steph È davvero la corona perfetta Diventare ricchi Prendendo le botte È una roba incredibile Però è la cosa che a me piace Perché io faccio spesso a botte, Steph Quindi è anche giusto che venga ricompensata Comunque ti devo chiedere tipo una bistecca Perché curi molto bassi, Steph Non te la do Mi hanno fatto male i cacchi Non te la do perché Finalmente Ok, loro Ma non è che recupero la vita, Steph Io ho chiesto una cosa per Steph E il gioco per coincidenza me l'ha data Cioè ti giuro Che oggi è una roba incredibile Allora Mi da mangiare Aspetta un attimo Mi da mangiare Mangia Mangia e stai zitta Per essere pronta a vedermi Sì Sei pronto? Sì Pronto Sarò bellissimo Sì, sono pronto Vado? Vai Ok Vai Gli occhiali uguali a come quelli Questi sono completamente inutili per davvero Ok Però ti voglio far vedere come vedo in prima persona io No, in prima persona sono proprio inutili Perché ti coprono Fastidiosissimi Ti coprono la visuale Infatti devo stare così in F5 Però sono carini, no? Sì Ti dovrebbe fare così Questo è l'oggetto preferito di Steph Te lo dico già ma piacciono anche a te Poi così Poi così Così Ci siamo Ci siamo Ci siamo Andata Ci siamo Ho già capito forse Aspetta Spero di aver capito Perché sto facendo la terra Non lo so Non capisco Gioco, piazza È diventata una zappa Dovrebbe essere un trampolino, vero? Sì Perché dalla forma Non lo so, Steph Trova il modo Forse devo lanciarlo con Q Prova Vediamo Sì Aspetta Vado? No, io voglio andare Ma funziona Salti di più Però non rimbalzi Ok, continua Mi sa che devi azzecare il tempismo Che ogni volta che a Terry risalti Aspetta, aspetta Sì, aspetta È difficile Metto bene al centro Ok Stai saltando sempre di più Sto volo nello spazio Stai Continua a fare Continua a fare Eh, si salta parecchio Allora, speravo si rimbalzasse Anche io Però l'effetto è come si rimbalzi A un certo punto, eh Sì, se prendi, capito Diciamo, il ritmo E premi tu lo spazio Comunque è come si rimbalza Vabbè È ridicola sta roba Aspetta Proviamo a fare così Mi butto Ma basta va a tenere premuto spazio Ok che non siamo persone molto intelligenti Mettire uno anche a me Ma c'è un limite nella vita, secondo me Perché non pensiamo mai a niente C'è completamente un limite nella vita Così più banali Senza pensare mai alle cose ovvie Cioè, proprio abbiamo un problema Steph Questo è un problema grave Mettila a camera È molto più divertente così E la salta Bene, non ci stiamo Ci stiamo in due Prova, prova, prova No, mi butti giù Ah, peccato E mi hai dato uno di gold Vabbè, almeno ti hai dato uno di gold Allora Oh mio Dio Ma mi era rimasto anche l'effetto Aspetta Ok E tu continua a saltare Ah, ora va meglio, Steph La so che è molto più bello Va molto meglio adesso Però non mi pare quelle vocine Che È rilassante Io adoro i trampolini Anche io Ci sei mandato in quelli che ci sono Nelle città dove salti E stai tutto il giornal saltare Io l'ho sempre fatto È molto bello, sì Sì, sì, sì Però Sto per creare qualcosa di più bello Tu continua a saltare Sì, sì, sì Sono qua che mi diverto Ta, ta Ta, ta Consolini Preparatevi Perché qua Si arriva a un nuovo livello Però ne devo creare due Aspettate un attimo Non posso utilizzarlo da solo Farei proprio un danno fisico a fare Secondo me Perché è qualcosa che dobbiamo provare entrambi Quindi così Così Ok, Ferre te le lascio Nelle ceste Vieni, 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 vieni Ok Ok Io inizio ad equipaggiarmi i miei Steph, come si scende? Basta che muolli Shift Facile Muoio, Steph Aspetta, scendiamo piano piano Perché se lo ripremo Vedi, posso fare Devo provarlo senza game mode Ecco, piano piano Ecco qua Ma Perché? Non basta C'hai visto che era attacata a terra? Perché sono morta allo stesso? Forse non esiste un modo di atterrare con questi rocket Ma scusa Ma non ha senso Ti vedresti Aspetta che torno in game mode Che se no non ti ritrovo più Cioè, è stranissimo Prima o poi doveva arrivare il momento Abbiamo a che fare con un'arma Ok, ecco Ecco Qui si ragiona Le abbiamo dato la corona Le abbiamo dato un trampolino Le abbiamo dato Cos'era l'ultima cosa? Non mi ricordo più I razzi I razzi Quindi poteva anche volare Adesso avrà un'arma di distruzione Vai Quindi Vai, Steph, è il mio momento Le va sempre bene Tata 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 E tattata Vai, Steph Tata Non si ricorda me le cose Tata E Fede Non mi puoi dire queste cose Guarda un attimo E puoi farmi attendere Ma guarda un attimo il mio schermo Per favore Cioè, non è una roba Che si ricorda nella vita È un casino incredibile Però Ne vale la pena Io Io questa Mettilo subito lì dentro Ne voglio provare un colpo Io l'hai provato Tutto tu Si moltiplicano pure? Si moltiplicano Però mentre sono in volo Non quando sono lì a terra Capito? Guardami Vai Guardami, Steph Allora, mi devi fare lo screenshot Perché con questa corona e la staffa Aspetta Penso di essere la persona più bella E fiera del mondo Un attimo Non del mondo di Minecraft Ma del mondo in generale In generale Sì, in generale Ok Voglio la foto ricordo Stai com'è Ti ho fatto la foto ricordo Grazie Adesso puoi andare a distruggere il mondo Oh mio Dio Spara un po' più vicino Tipo in questa montagna Cioè, scompaiono per tipo un attimo E il maiale mi sta ancora seguendo Si moltiplicano Ed esplodono Steph Dimmi Vuole essere il mio discepolo Guardalo Perché ce l'hanno sempre con me Io ho ragione che nella vita reale Su Minecraft A me gli animali seguono sempre Scusa, mi è caduta la stampa Non puoi armarlo, Fede Sono emozionato troppo Non farlo mai più Allora, arrivado Dai, voglio vederla ancora Vai Vai Guardate Scompaiono e poi Boom Sì, sì, sì È stranissima Però è bella Puoi premere un po' di tassi di estrarrafica Per favore Perché voglio vedere un attimino Tu l'hai voluto, eh La portata di questa tine Tu l'hai voluto Accidenti, accidenti, Steph Non è una buona idea Eh, dai Eh, sì, ci sta Ci sta Alla cattiveria giusta E poi mi piace Perché è davvero vanilloso Nel senso che è proprio il danno Del quantitativo di TNT Cioè, non fa un'esplosione maggiore Rispetto a quella che mostra No, ma sono tutti oggetti molto vanillosi È come Se la vanilla fosse migliorata Secondo me Esatto, esatto, esatto Ciao, bello Ragazzi, lì ci sono tutti Asciendici un like E' stata la prima volta che il nostro video Potete considerare L'idea di iscrivervi Per non perdervi gli altri episodi Ciao, alla prossima Ciao, ciao Ciao, ciao